E' dico, picchi i capelli nonno, picchi Pici i capelli nonno che ha terminato, nonno Mena nonno, mi ha terminato nonno, nonno No, non lo sa, no, no, no Picche, rancicolo, rancicolo, nonno Rancicolo, mi, ora scappo, mi Ah Non è freddo, non è freddo. Non è freddo. È un gioco, mamma. È da mangiare. È freddo, non è freddo. È freddo. Non è freddo. Fai guarda la città. Vedete. È freddo futile. È freddo. Fa subito, non è freddo. Non mi fa un albrello. Perché non mi fa spigolare. Adesso mi fa spugolare. Questa è freddo. Adesso non mi ha sconare. Ora ti fa spugolare. Che succede? Oh, che scherzo. E' soy freddo. nooo Che schifoso! Che vuole mangiare? Lascia tassata tu! Una povera figlia! Vai a mangiare! Lascia tassata!